Dobbiamo chiedere anche ciascuno di noi di essere persone più bene, più responsabili, più coerenti. Non cambiamo noi, noi dobbiamo cambiare! Non è possibile! Sono una merda i mafiosi, lo sapete, l'ha detta il pepino in lo Stato. E io faccio fatica a dire merda, ma devo dirlo, sono nessuno! Sono nessuno! Ma il vero problema, il vero problema è la zona grigia nel nostro paese. Perché la forma della mafia non sta dentro la mafia, sta in quelle alleanze, in quelle connessioni, in quelle collaborazioni, in quella mia ministra. Fa fatta di culparmi di corpo sociale, di alcuni professionisti che si mettono a servizio del manchioso. Fatti di seguimenti della politica, del mondo imprenditoriale. La forza delle mafie sta fuori dalla mafia. Veramente forza, amici! Forza dove è possibile! All the small things True care Truth brings I'll take One lift Your ride Best trip Always I know You'll be At my show Watching Waiting Commiserating Say it ain't so I will not go Turn the lights off Carry me off Late night Come home Work Work Sucks I know